Buongiorno, mie belle anime. Oggi vi voglio leggere una canzone di Luca Carboni dal titolo Farfallina. Un fiore in bocca può servire, non ci giurerei, ma dove voli, Farfallina, non vedi che sono qui. Come un fiore, come un brato, fossi in te, mi appoggerei. Per raccontarmi, per esempio, come vivi tu. Potresti dirmi, sorellina, in cosa credi tu? Cosa speri, cosa sogni, da grande che farai? Se ti blocchi contro il vento, o spingi più che puoi, che paura certe notti, ti senti sola mai, così sola da non poterne più. se hai bisogno d'affetto, se ne hai bisogno come me, se hai bisogno d'affetto e di qualcosa che non c'è. Per te, tra gioia e dolore, che differenza c'è? Vuoi dei figli? Sì, o non ci pensi mai? Il sesso è un problema, oppure no? Sembri libera e felice, o a volte piangi un po'. Si dice in giro, farfallina, che tu l'anima non l'hai. E come fai, piccolina, a dire sì o no. Non pensare che sia pazzo, se sto a parlare con te, e che sono solo, sorellina, così, so troppo solo che. Ho bisogno d'affetto, per oggi tienimi con te. Ho bisogno d'affetto, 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 ho bisogno d'amore, belle anime, la canzone è finita, se vi è piaciuta, ditemelo, è una bella canzone di Luca Carboni, un bacio sulla fronte, mie belle anime, alla prossima per servirvi.